Ringrazio Stefano Giacone e ora lo zaino è tuo, Stefano. No, Luca. Ah, è tuo. Volevo rubare lo zaino a Francesca Abate, che un applauso al nostro ospite stasera. Potremmo anche improvvisare una scena comica, ma non è il caso. Ringrazio Francesco per essere venuto qui, ma tutti noi organizzatori pensavamo che un festival che avesse tema un festival di letteratura autobiografica che facesse Pianeta Sardegna, avesse come tema la cura, non potesse avere migliore epilogo che l'intervista da parte della nostra responsabile che conosciamo tutti, ma ringraziamo ancora una volta, della comunicazione, Deborah Succa, appunto a Francesca Abate. Non continuo a utilizzare altre parole per la presentazione, mi fa comunque molto piacere che questo sia il nostro epilogo oggi. Grazie e buona presentazione. Cosa devi dire? No, io invece volevo dire una cosa, perché prima non avevo riconosciuto Stefano Giacone, ovviamente perché non potevo riconoscere. Perché posso spendere due parole per Stefano? Perché lui è stato e è ancora per noi ragazzi degli anni '80 un'icona. Era impossibile trovare quella cassettina di Luna Nera che ci passavamo, che poi arrivava. Hai visto? Ah, non te l'aspettavi da me questo. Ti ho spaccato il cuore perché i Franti, un nome fantastico, perché loro, lo dovresti dire tu, Stefano, tu dovresti raccontare la storia dei Franti. Cioè Franti, tutti abbiamo una memoria di Franti. Chi era Franti? Il cattivo del libro. Esatto. E lui fonda un trio, una band fantastica che anticipa, se vogliamo, un certo modo di fare musica e di porsi soprattutto rispetto al mercato musicale. Cioè non si iscrivono alla SIAE, non ti sei mai più iscritta alla SIAE? No. Non mi hanno voluto. Non l'hanno voluta alla fine, perché lui ha detto la SIAE è una sorta di prevaricazione dell'arte, se non addirittura un fascismo dell'arte. E quindi della musica, è da Torino, però se tu fossi arrivato qui col sax io allora mi sarei più acceso, però sei arrivato con la chitarra e quindi mi sono un attimo spento e hanno formato insomma noi ragazzi degli anni '80 che arrivavamo da un periodo, perché eravamo troppo ragazzini, post-punk, punk, e che i Franti insieme, seppur completamente diversi, insieme a Negazione del mio carissimo amico e sfortunato amico Marco Mathieu, hanno rappresentato delle icone, dei momenti fondamentali della nostra crescita culturale, quindi anche letteraria, insieme ai CCCP. Quindi Stefano Giacone, rialzati un attimo e fatti fare un applauso da questo pubblico che cavolo. Però Giuseppe Manias è fatto di AIC, scusa, parlo un attimo in inglese per gli amici, è fatto di AIC, c'è Stefano Giacone e lui non dice niente, perché io, vabbè, poi parleremo, Stefano Giacone, poi parleremo. Sì, puoi iniziare se vuoi, cosa c'è? Stai facendo il mojito, stai preparando? Ah, vabbè. Sono sobria. No, è per tipo il conti. Vabbè, siamo a distanza di sicurezza? Loro devono tenere le mascherine? Loro sì. Sì. Non siete proprio a distanzissima? O lo sono? Sì, lo sono. Vabbè. Prego, scusami, però devo fare questa cosa per Stefano. No, giusto, hai fatto benissimo. Anche perché il nostro direttore artistico dov'è? Te lo posso dire, fa quella SAU in questo caso. Fatto male alla SAU, non è fatto alla SAU. Allora, quindi
Strangius Festival di letteratura autobiografica. Abate ovviamente è letteratura autobiografica, lui proprio, ok? Perché ha scritto tantissimi libri, è stato tradotto in tante lingue, ha vinto anche diversi premi, tra cui l'Alciator, premio Lorenz, premio Città di Padova. È giornalista, lo conoscete tutti perché leggete la sua firma ogni giorno sull'Unione Sarda. È stato anche direttore artistico di Radiolina. È stato DJ Frisco, quindi ci ricolleghiamo ai ragazzi degli anni 90 in questo caso, giusto? E poi ho pubblicato ovviamente con case editrici importantissime come il Maestrale, Einaudi, Castelvecchi, Frassinelli, eccetera. Tra i suoi libri, Ultima di campionato, Il cattivo cronista, Chiedo scusa, mi fido di te. Oggi con noi parlerà di Torpedone trapiantati, che comunque è un libro assolutamente autobiografico, così come lo sono tutti gli altri, giusto Francesco? In un modo o nell'altro, sì. Ci sei sempre tu. Quasi. Quasi. Diciamo che ti conosciamo praticamente, almeno io sono un'attuale lettrice affezionata da tempo, mi sembra proprio di conoscerti, proprio... Mi dispiace. Mi dispiace. Perché sono una lettrice affezionata? No, perché mi conosci, non è piacevolissimo conoscere. Però dici bene. Però in realtà attraverso i libri tu decidi cosa far conoscere di te e poi il resto lo sa mia moglie. Ok, facciamo avvicinare anche tua moglie. Mia moglie sta dove sta perché poi rivela cose. Mia madre voleva venire e gli ho detto sì, ma la porta a Serramanna. Intanto voleva arrivare alle 5 per prendersi 2 cassette di carciofi e non è possibile. Pronti sono i carciofi? Ma lei andava a prendersi lei, perché come siamo entrati abbiamo visto il campo, mamma scendeva 2 o 3 se li prendeva, è insopportabile, è totalmente insopportabile, quindi l'abbiamo lasciata a casa. Prego. Occhio che ti definisce immediatamente noioso, ma anche peggio, guarda. Anche peggio. Allora, partiamo con una domanda abbastanza, se vogliamo, un po' non leggera. Solitamente si comincia con le domande leggere e poi si va un pochino più avanti a scavare, no? Sì. Vuoi raccontare invece al pubblico perché sei nato 2 volte? Perché il tema del festival è la cura. Così. Allora, voglio iniziare a leggere. Brutalmente. No, ho detto, di solito si comincia a leggere, okay. ma no. Non voglio iniziare. No. Vabbè, intanto vi chiedo scusa, ma io parlo in piedi, non mi piace parlare seduto, mi blocca il diaframma e non riesco a parlare bene. Non è un atto di maleducazione nei tuoi confronti, ma tra l'altro così ci vediamo anche meglio. Io vedo meglio voi e voi vedete meglio me. Allora, quando Giuseppe mi ha invitato, io gli dissi in realtà: Giuseppe, aspettiamo perché fra 10 giorni esce un nuovo romanzo, quindi perché non attendi? E lui mi ha detto no, ma però il festival è sulla cura e quindi devi venire a parlare di cura. E allora la domanda ha una risposta abbastanza lunga e cercherò di comprimerla il più possibile. Nato 2 volte perché, come chi sa che ha letto il mio romanzo Chiedo scusa, la mia è la storia di un bambino dell'età di 2 anni che insieme a suo papà Gabriele dell'età di 26-27 anni si ammalano assieme di una malattia che allora non aveva neanche un nome, perché l'epatite C viene scoperta esattamente 20 anni dopo. Io avevo 2 anni, nel 1966 si scopre il ceppo dell'epatite C esattamente 20 anni dopo, nel 1986. Quindi è la storia di un papà e di un bambino che vengono curati non male, ma malissimo, non per incapacità o imperizia medica, ma semplicemente perché se tu non hai un nome di una malattia, figurarsi se hai la cura per quella malattia. È un po' quello che stiamo vivendo in questi giorni, che ci costringe a stare distanziati, a usare le mascherine, a disinfettare tutto. È chiaro che oggi abbiamo un approccio completamente diverso rispetto a febbraio, quando non eravamo pronti, non eravamo preparati e tutto ciò ci è arrivato addosso con una violenza inaudita
da un punto di vista medico, da un punto di vista sociale, da un punto di vista psicologico per ognuno di noi. E quello è quello che accadde nel 1966 a casa mia, con mia mamma. All'epoca la famiglia era composta soltanto da mia mamma, da papà e da me, che entrò la malattia. Quando la malattia entra nelle famiglie, io credo di raccontare qualcosa che tutti quanti voi conoscete, perché sono certo che non c'è famiglia che sia esente o sia stata esente dalla malattia, dal lutto prematuro. Quindi quando voi sapete perfettamente che quando si ammala un membro della famiglia, si ammala un'intera famiglia, o comunque inizia a zoppicare un'intera famiglia. Quando si ammalano due membri di una famiglia composta da 3 persone, è chiaro che soltanto una persona come quella disgraziata di mia madre riesce a reggere un impatto di quelle dimensioni. Però come oggi, che siamo in attesa di un vaccino, allora ciò che sarebbe diventata la cura era qualcosa di impensabile. Nel frattempo, dal 1966 al 1986 sono morti milioni di italiani di malattie epatiche legate all'epatite C. Una volta che viene scoperto però non c'è una cura, si provano dei passaggi. I passaggi sono l'interferone, che non so se qualcuno di voi ha avuto la sfortuna nella propria vita di dover fare dei cicli di interferone, ma sono qualcosa che devastano completamente il malato. Non voglio dire che siano delle chemio, ma gli si avvicinano molto. L'interferone però non era la cura e non è la cura. Uno dei passaggi fondamentali è stato quello di iniziare invece a fare i trapianti di fegato. Ed ecco qui perché sono nato 2 volte. Perché in realtà dal 1966, quando avevo 2 anni, al 2008, quando sono stato trapiantato, aspettavo quel momento che mi fu annunciato dai medici nel 1983, quando ero un ragazzo che compiva 18 anni dentro l'ospedale di Brozzo di Cagliari, che veniva inaugurato con me dentro, quando i medici mi dissero: non diventerai uomo, dissero. Non diventerei uomo, ma noi forse un domani, se riusciremo, come facciamo col cuore, a fare i trapianti di fegato, forse potrei salvarti. È chiaro che se tu a un ragazzo di 18 anni gli dici ti salverai se noi saremo come oggi, quando è che la finiremo? Quando arriverà il vaccino? Quando è che arriverà il vaccino? Ma nel frattempo siamo in questa condizione. Allora un ragazzo di 18 anni gravemente ammalato, malato terminale, rispetto a una domanda di questo tipo, e perdonami se mi sto dilungando, ma tu hai fatto la domanda più difficile e che necessitava di una risposta più completa, ovviamente che cosa dice ai medici? Cioè, quindi io diventerò uomo se voi scienziati sarete così bravi, se voi chirurghi saprete applicare quella scienza che ancora non esiste. La risposta che dà un ragazzo di 18 anni ai medici è vaffanculo. Giustamente. Perché questo è quello che dissi in cuor mio, non a loro, e rifiuti la cura. La rifiuti soprattutto nel momento in cui, pochi anni dopo, all'età che oggi ho io, muore tuo padre. E nel momento in cui tu hai fatto un cammino di malattia insieme a tuo padre, prima Stefano parlava del rapporto con suo padre, ho rivisto in quelle poche parole che ha detto, in quella canzone che ha cantato molto, del rapporto fra me e mio padre, delle cose dette e non capite quando eravamo ragazzi e poi fatte nostre quando siamo diventati adulti. Quando mio padre morì e io entrai nella camera mortuaria, ero molto arrabbiato con mio padre, molto, e in quella camera mortuaria gli dissi che mi stava lasciando solo con la malattia. E se gli dissi esattamente questo, non pregai, ma gli dissi: se ci siamo ammalati insieme dovevamo morire insieme, tu non mi puoi lasciare qua solo con la malattia. Però poi arriva il momento in cui si fanno i trapianti. In realtà anche mio padre avrebbe potuto fare il trapianto, ma siamo nel 1992, sono dei trapianti che non danno una lunga vivibilità, una buona qualità della vita, e papà rifiutò. Poi se abbiamo tempo vi racconterò anche, visto che è stato ospite ieri da voi Luca Telese, perché come papà rifiutò. Cosa c'entra Luca Telese? Perché c'entra il Cagliari, ma questo semmai ve lo spiegherò dopo. Nel 2008, grazie alla donazione di una ragazza che all'età di 18 anni, seduta nel tavolo di cucina a Sasperate con suo padre, disse: io voglio diventare donatrice e voglio iscrivermi all'Aido,
non pensando mai che 20 anni dopo sarebbe stata chiamata veramente a portare a compimento quel suo desiderio. Quindi grazie a Cinzia Pilia, la mia donatrice, io nel 2008, quando i medici mi avevano dato oramai settimane di vita, vengo trapiantato e torno alla vita. Quindi sono nato nel 1964, sono nato nel 2008 una seconda volta. Ma, per chiudere, quella non era la cura definitiva, perché per gli malati di epatite C a volte il trapianto non basta, il virus replica, recidiva e si torna nuovamente nell'inferno, puoi essere ritrapiantato. Ma pensate un po' voi, rispetto a una storia di tanti malati nel mondo, di tanti malati italiani, tanti malati sardi, perché l'epatite, in particolar modo l'epatite C, ha un'incidenza in Sardegna altissima. Oggi sai come si guarisce di epatite C? Facendo un ciclo di una pastiglietta che 4-5 anni fa costava 40.000 euro e che adesso, grazie a Dio, invece ha dimezzato il suo costo. Con quella pastiglietta che non ti dà nessun effetto collaterale, in 2-3 mesi tu, se hai 3 genotipi specifici del virus C, lo negativizzi e torni a fare la tua vita. Nel frattempo sono morti milioni e milioni di donne, di uomini e anche mio papà. Allora, grazie mille Francesco, sono partita dalla domanda più difficile perché così adesso è tutto in discesa. Ok, quindi abbiamo affrontato il discorso più difficile, quindi ora invece andremo a scoprire come invece Francesco questa seconda vita la vive al 100%, la racconta se stesso, racconta le persone che come lui hanno ovviamente affrontato questo percorso. Lo racconta in maniera irriverente, ironica, scanzonata, lo racconta in maniera anche quasi non sembra il racconto comunque di una seconda vita così anche difficile, se vogliamo, ok? Però ovviamente in mezzo tra i discorsi ironici, tra i dialoghi comunque simpaticissimi, utilizzando anche spesso un po' quello che è lo slang cagliaritano, no? I discorsi che si sentono anche nelle piazze, nelle vie, nel centro di Cagliari, raccontandoci questi personaggi simpaticissimi, a volte un po' sfigati, a volte no, come dire, cioè le persone che comunque incontriamo tutti i giorni, noi comunque con l'ironia e con la speranza comunque affronta questo percorso molto difficile. Sicuramente il suo modo anche di raccontare, oltre a essere comunque contagioso, quindi positivo anche per gli altri, però in qualche modo ci racconta quelle che sono le problematiche anche da affrontare e di conseguenza un tema molto che mi piacerebbe affrontare è proprio quello della sensibilizzazione nei confronti anche della donazione degli organi, perché spesso non se ne parla, però è una scelta comunque importante da affrontare, perché no? Ne vogliamo parlare? Certo. Allora, c'è una zanzara da boccio che mi sta... intanto tu hai parlato dell'ironia. È chiaro che quando passi metà della tua vita dentro gli ospedali decidi 2 cose. La prima è deprimerti totalmente e la seconda è invece guardare tutto con un'ironia estrema. E questa è una cosa che un po' impari stando in ospedale. Tenete conto che praticamente stando in ospedale, mia mamma scrisse nell'albo, mi stai sboccendi con questo flash. Io c'ho già tutto, anche c'è come voi, cioè, mettiti di lato, non fammene foto, sono l'offio, bei ridi. Appunto. L'offio vuol dire brutto, traduco per Stefano, e Bairindi vuol dire go home più o meno.
Sto scherzando. Allora, praticamente, quando io sono entrato in ospedale, mia madre ha scritto, l'ha scoperto grazie a mia moglie, nell'albo, quello che ci regalano quando stiamo per arrivare al mondo, le mamme preparano quell'album azzurro per i ragazzi, parlo di noi nati negli anni 60, adesso le copertine sono una figata, poi è anche raro che si facciano ancora degli album con le fotografie. Posso dire una cosa per mia mamma? Non ha Dov'è avuto, tua mamma? è qua dietro, non ha avuto ancora il tempo, 37 anni, di compilarlo. Qual è tua mamma? Si alza in piedi la mamma. C'è, ta begungia, ta cosa all'offia. E non ti ha fatto l'album. Meglio, ha fatto bene, perché la prima foto che ti mettono è quella col culo per aria sopra, è vero, e quindi meglio, così non è quella foto che poi il fidanzato quando è a casa dice fammi vedere come eri bambina, no, lascia verdi. E quindi in quell'album delle fotografie mamma segnò che il 6 giugno del 1966 ci fu il mio primo ricovero. Quindi praticamente dal 1966 a ieri che ero in ospedale io ho visto tutte le riforme sanitarie, tutte. Ragazzi, ma io di tornare alle ASL non pensavo che ci saremmo arrivati. Cioè adesso praticamente è una regressione totale questa. Sicuramente l'ITS, cioè l'azienda unica, aveva dei problemi seri, però voglio dire, è come il malato di fegato, non è che il malato di fegato si presenta, no, è un problema serio, boom, un colpo di pistola in testa, no, lo curi, gli fai l'interferone, gli dai le pastiglie, lo trapianti e lo salvi, magari potevano fare così. Invece hanno di nuovo parcellizzato tutta quanta la sanità, a me sembra di tornare, quindi negli anni '80, secondo me rifondano il Partito Socialdemocratico a questo punto, a Sassari si potrà entrare soltanto dalla Budi Budi perché non sarà possibile, a Oristano soltanto da Santa Giusta, un'unica indietro, cioè, torniamo indietro, facciamo tutta una regressione e quindi resto basito nel vedere tutto quello che succede e così lo guardo da un punto di vista... Oriana, dov'è? Non c'è. Vabbè, la cercheremo dopo. Lo fa. Come dice il mio amico Jacopo. Lo fa. Capo. Oh, stavamo dicendo. Maurizio, non ridere troppo. Allora, cosa stavo dicendo? Ah, delle cose. Quindi quando tu sei lì in ospedale con tutti i tuoi amici con cui condividi gli stessi momenti, che sono due: o ti deprimi o invece trovi una chiave, che è la chiave di guardare tutto con una grande ironia e una grande comicità. Tu dirai, oh furbo, tu ti sei salvato e quindi ti puoi permettere, però va detto che invece no, anche proprio nei momenti più duri, più tremendi, comunque in ogni caso cercare di guardare il mondo attraverso la chiave dell'ironia. Per quanto riguarda la donazione, e questo è un altro di quei discorsi che ore sono? Che ore sono? Non è che faccio le domande. A che ora abbiamo iniziato? 8:15. Allora, le mie presentazioni durano 50 minuti, quindi Maurizio, cronometri, sei commercialista, cronometrista oggi. Va bene? Ok. Non ti nascondere, Maria Antonietta, non ti nascondere. L'ha picchiata a lui? Magari. No, non ti stupiamo in macchina, mi sembra. Il discorso della donazione è un discorso complesso. Io parto sempre dicendo che chi decide di donare compie l'atto della donazione, tutto il sistema della donazione è forse uno dei... non voglio usare la parola paradigmi perché mi cade la lingua se lo dico, ma è uno dei modelli, degli esempi migliori del funzionamento di una democrazia, cioè un sistema che si mette al servizio del singolo. Perché è un sistema che si mette al servizio del singolo? Ve lo spiegherò molto rapidamente. Non ci può essere un trapianto senza donazione. Chi fa la donazione? È una persona che fa un atto molto generoso in vita. Lo fa nei confronti di un qualcuno, che può essere di Sasperate, Serramanna, Sassari, Torino, Venezia, Verona, che può essere leghista. Lo so che prende male, però è così. Cioè uno dice, ma a me non me ne frega niente, cioè è un atto che io faccio di totale, juventino. Non fa niente. Questo è brutto però. È brutto, però tu doni. Quindi non fai una scelta.
ti dici nel momento in cui io me ne andrò, da me rinascerà la vita. E lo fai per gli altri, per chiunque. Non sai, non ne hai proprio idea e non te ne importa niente. L'importante è che quella tua morte abbia un senso e permette a chi invece se ne sta andando prematuramente di poter continuare una vita. Però lo fai anche nei confronti dei tuoi cari. Perché lo fai nei confronti dei tuoi cari? Perché nel momento in cui tu te ne andrai, se non hai fatto quella scelta in vita, e oggi una scelta si fa soprattutto in comune, con la scelta in comune, per cui quando tu vai a fare la nuova carta d'identità, l'impiegato garbatamente ti dovrebbe dire desidera essere un donatore, tu dici sì, e dopodiché quella è la tua scelta che non può essere messa in dubbio né posta in un momento di enorme dolore nei confronti della famiglia. Voi provate a immaginare una mamma, un papà, un marito, una moglie, un compagno, un fratello, una sorella, rispetto ai quali i medici si presentano e chiedono, nel momento di massimo dolore che tu proprio non ne vuoi sapere di niente, e lì invece c'è un medico e uno psicologo che si presentano e ti chiedono gradisce che il suo... No, non accade, perché nessuno andrà a disturbare i tuoi cari. Tu hai detto no, è una scelta legittima. Io non la condivido, non la comprendo, ma è una scelta legittima e nessun medico andrà dai tuoi parenti a dire gradisce no, perché tu hai detto no. Hai detto sì? Nessuno ugualmente andrà. Quella è la tua scelta e sarà rispettata. Quello è il primo atto di questo sistema. Ma dietro quell'atto poi c'è un altro sistema che si mette in movimento, ovvero quello del centro trapianti. Il centro trapianti significa un gruppo di persone che in questo momento sono tutte a lavoro. Lo saranno alle 4 del mattino, alle 5 del mattino, 24 ore su 24 si danno i turni e sono a lavoro perché purtroppo la donazione non arriva ad orari. Non è che ti chiamano signora Batte, si presenti lunedì al Brozzo col suo pigiamino e non va così. Io ho atteso 13 mesi il trapianto. Il trapianto arriva quando arriva il tuo donatore e il tuo donatore può arrivare alle 3 del mattino, a mezzogiorno e la squadra deve essere pronta. E quando quella squadra viene chiamata c'è una seconda squadra che va a fare il lavoro di prelievo, non espianto, prelievo degli organi. E poi quella squadra che io ho visto fare delle cose incredibili, perché magari ci sono dei periodi in cui c'è un silenzio totale e dei periodi invece di grande attività, per cui quella squadra magari ha dovuto raggiungere un ospedale di un piccolo ospedale di un paese della Sardegna con la Panda medicalizzata. In 5 sulla Panda medicalizzata, correre, easily, fare il prelievo, tornare a Cagliari, dare gli organi. In quel momento arriva la chiamata, abbiamo una donazione fuori Sardegna. Non vi voglio spiegare il criterio fra regioni, come si scambiano le cose. Salire sull'aereo, non aver dormito, dormire sull'aereo, andare, fare il prelievo. Noi abbiamo una storia esemplare di questo ed è, mi fa sempre venire i brividi dietro la schiena, il team del professor Ricchi che andò ma non tornò. Queste sono le squadre che vanno a fare questo lavoro, non hanno orari, non hanno famiglia, non hanno niente. Io ho visto un gruppo di loro partire il 29 aprile e tornare per Sant'Efisio, fermarsi la sera di Sant'Efisio, quindi 1° maggio. E poi c'è la squadra che fa il trapianto e anche loro li chiamano quando li chiamano e corrono quando corrono e se c'è da proseguire, proseguono. Guardate come si mette in moto tutto un sistema per salvare una persona, una. Ma non basta. Perché poi una volta che viene fatto quel trapianto, un atto che quando toccò a me all'incirca costava 120.000 euro. Chi li mette quei 120.000 euro? Io. Li ho messi io 120.000 euro secondo voi? Certo, se fossi nato negli Stati Uniti dove non hanno un sistema sanitario come il nostro, che ha 1000 falle, 1000 pecche, 1000 problemi, però garantisce il diritto alla cura, il tema del nostro festival, alla cura, non alla guarigione, quello non ce l'abbiamo il diritto alla guarigione, abbiamo il diritto alla cura. Lo garantisce, perché io 140.000 euro, 120.000 euro per fare il trapianto, secondo voi
Faccio il giornalista? No, non c'è. Avrei potuto fare un debito in banca. Uno lo fa, è l'ultima tua chance, vado in banca, faccio il mutuo, va bene. Basta, non basta. Non basta, perché nel momento in cui tu termini il trapianto, inizi la tua vita da trapiantato. La vita di un trapiantato è una vita di continui ricoveri degli hospital e assunzione di farmaci. Personalmente prendo oggi come oggi 14 farmaci al giorno. Nei primi 3 mesi di trapianto 32 farmaci al giorno, che devi avere un tabellone, non io, tutti i trapiantati, che devi avere un tabellone in cucina che è tipo il fantacalcio, e poi ti incasini però, perché devi rispettare gli orari, quello a stomaco pieno, quello a stomaco vuoto, quella la devi prendere però in mezz'ora di distacco, è veramente un monopoli. Quei farmaci sono dei farmaci speciali, non li trovi in farmacia. Adesso stiamo arrivando alla farmacia. Sapete quanto costano quei farmaci? Ve ne cito soltanto uno che prendo adesso, come finisco di dirti questo che ti sto dicendo. Quel farmaco è in una scatola da 30. Quella scatola da 30 sapete quanto costa? 1.456 euro. Uno dei 13. Secondo voi io potrei pagarmi le mie cure? Che probabilmente al mese sono sui 4.000 euro? Posso? No. Allora chi è che paga tutto questo? Voi. Voi. Siete voi a pagare. Siete voi che, maledicendo i commercialisti, quando è il momento, lo so, guarda, devi sapere, Maria Antonietta, che siccome dico questa cosa, ogni anno mi invitano all'ex Ministero delle Finanze, che adesso si chiama Ministero dell'Economia, e mi fanno l'applauso, perché sei l'unico in Italia che parla bene di noi, perché nessuno parla bene di chi gli porta via le tasse, però quelle tasse che noi paghiamo, quelle tasse che regolano il nostro sistema sanitario, fanno in modo che gente come me, e tanti altri malati, e tanti altri trapiantati possano vivere. Quindi a me mi viene sempre tanto da dire che il sistema trapianti è veramente l'esempio di come può lavorare una comunità a favore del singolo. Fammi domande più facili per un po'. È l'occasione giusta per parlare anche di argomenti che comunque vanno ogni tanto ricordati, no? Ma sì, ma ti devo rompere le scatole perché devo prendere tempo e trovare la pastiglia. No, tranquilla. Vado. Guarda, sai cosa faccio? Leggo nel frattempo che tu, perché così capiscono anche il tuo stile di scrittura, ma chi non ti conosce saranno pochissimi, però. Allora, aspettate che bevo. Oh, Issa, forza, spingete, il termometro registrava 32 gradi all'ombra, tirate, oh, Issa, ma essendo noi al sole, ne percepivamo 10 in più. Grinta ragazzi, grinta! La pendenza della stadina in assotolato era direttamente proporzionale ai litri di sudore che ci colavano dalla nuca all'elastico delle mutande. Fiume in piena, arricchito da 4 affluenti di liquido ipotonico, uno sgorgava nella zona inguinale. Gli aromi erano i più svariati, dall'acido all'acre. Dai, non arrendetevi, malaritus! Ha urlato Rino, il nostro presidente. I secolari vicoli di pietra che portano al Regno Saltos, che come suggerisce il nome si trova molto in alto, emanavano vapori e accoglievano i nostri lamenti, la fatica e la pena dei figli del dono. Aio, cosa ci vogliamo arrendere? Oh, Issa! No, voce. Mi stanno facendo parlare troppo questi giorni. Questa è la gita che facciamo con l'associazione Sala Trapiantati. Quando eravamo in rianimazione e poi in terapia intensiva ci siamo ritrovati in 3 per un bel po' di tempo, il 103, il 104 e il 105. Perché vi dico questi numeri? Questi sono i nostri numeri di registrazione. Aspettate. Allora, praticamente
Vado io? Ogni 10 anni si organizza questa... Sì. Secondo lui ogni 10 anni io benedirei il Signore. No, vabbè, ogni 6 mesi. Ogni 6 mesi però, allora, vabbè. Dai, cosa stai per dire? Non ridere. Posso parlare? L'ho presentato. Non mi invita più. Diciamo, devi presentare a Batte. No, magari rilassa. Allora, eravamo il 103, 104 e 105. È il nostro numero di registrazione, perché a Cagliari, grazie alle Molinette di Torino e al professor Salizzoni, che esporta con Fausto Zamboni la grande scuola torinese di trapianti a Cagliari, nel 2004, grazie a una prima donazione di Elisa Deiana, studentessa di giurisprudenza, poco più che ventenne, inizia la storia della donazione di fegato e dei trapianti di fegato in Sardegna. Inizia nel 2004, noi siamo stati trapiantati nel 2008, in quei 4 anni vengono fatti già 100 trapianti, e quindi quando tocca a noi, Pino Argiolas, detto il generale, sindacalista della CGIL, compagno del Partito Comunista Italiano, viene trapiantato insieme a Stefano Caredda, numero 104, ciclista di Settimo San Pietro, e insieme al sottoscritto, giornalista, quello che volete, numero 105. Checco, numero 105. E noi andiamo molto orgogliosi di questi nostri numeri, tant'è che un giorno siamo andati in ristorante, ci hanno dato i tavoli erano 103, 104, 105, e per poco ci mettevamo a piangere perché era stato un caso che accadesse questa cosa. Allora, Pino, essendo stato un movimentista della CGIL, uno dei servizi d'ordine, tra l'altro vorrei capire dove è finito il servizio d'ordine della CGIL, perché io a volte comunque lo rimpiango anche perché erano persone toste, decide quindi di riorganizzarci in un'associazione, l'associazione Sarda Trapiantati ATF, che oggi, quando fondammo dentro quella rianimazione, eravamo in 3, oggi siamo 660. Però ha di queste cose un po' da vecchio Festival dell'Unità. Chi di voi è stato ai Festival dell'Unità? Alzate la mano, che ce l'avate tutti la tessera del PC. Adesso fate finta tutti di non averla, però l'avete avuta. Se no, com'è, come la Monte di Berlinguer, siamo arrivati a quella percentuale pazzesca? Perché ce l'avevamo quella tessera, cioè ce l'avevate. Non eravate tutti socialdemocratici. Quanto aveva di percentuale i socialdemocratici? Manias lo sa, lo conserva. Quanto? Meno del 4%. A Villa Verde quanto i socialdemocratici? Mamma, molti. Ad Alex, perché chi c'era, senatore? Certo. Lo sentite quello che sta dicendo? Peccato. E quindi nello stile del PC e nello stile delle feste dell'unità ci organizza. Va detto che ci sono tutti i credi politici, non religiosi, perché siamo tra cattolici praticanti, cattolici disertanti e niente. Decide che uno dei momenti chiave sono la tombolata di Pasqua, dell'Epifania. La tombolata dell'Epifania è una cosa incredibile, è la gita. La gita dove viene fatta? Allora, tenete conto che siamo tutti malivigausi, che siamo chi appunto in carrozzina, chi con le stampelle, chi ancora con forme di dialisi, chi con le flebo, e quindi noi diciamo, Pino, allora cerca di organizzare qualcosa tipo semplice. Quindi lui dove organizza? Regno Saltos. Regno Saltos non ci siete stati, vero? Se no avreste fatto... Regno Saltos è il castello medievale con l'annessa chiesa che si trova sopra Bosa. Per raggiungerlo bisogna... ti è venuto il sudore, come... Hai fatto... bisogna fare il borgo medievale, e dopo il borgo medievale c'è una scalinata che non dà cabarabruso, questa scalinata. E io ho detto, Pino, ma noi come facciamo con le carrozzine, con gli allettati? Non ti preoccupare. Quindi praticamente dobbiamo arrivare
a Regnos Altos, ma eravamo 3 autobus di quelli enormi da 90 persone. Partiamo. Questa gita a cosa serve secondo te? A staccare un po' con la vita dell'ospedale. Dove ci si dà appuntamento per iniziare la gita? Al Abruzzo. E certo. Infatti quelli che non ce la fanno, dritti al Abruzzo, cioè non sali neanche, via. E quindi dovete tener conto che poi noi trapiantati, con tutti i farmaci che prendiamo, abbiamo fondamentalmente, oltre ai problemi strutturali di un trapiantato, altri 2 tipi di problemi, ovvero uno di diuresi e un altro di caghesi. E non si parla di AIC, cioè la diuresi e la caghesi. E quindi prendiamo gli autobus tutti quanti con il gabinetto, perché ogni 2 minuti c'è qualcuno che deve andare o per l'uno o per l'altro, e soprattutto per l'uno. Francesco, però viaggiate anche leggeri, non mangiate nulla durante il viaggio. Questo lo dici tu. Se non viene mia mamma, sì. Se viene mia mamma e mia zia, no. E io mi arrabbio perché lei inizia a spadellare melanzane a risotto da mangiare. Mamma, tipico cibo da sport. Esatto. Poi. Chi vuoi che le mangi? Tutti. Alle 8:30 finite la teglia di melanzane e arrivati a Monastir, dove una volta noi cagliaritani pensavamo finisse il mondo. No, il passaporto, ve lo chiedono ancora. No, non ce lo chiedono più. No. Però perché c'è un momento di globalizzazione mondiale, però i cagliaritani l'hanno capito che ci sono cortes abertas e quindi il mondo non finisce più Ma ci sono le bid. Sì, anche perché però io posso difendere le bid. Secondo me noi dobbiamo essere orgogliosi anche del termine bidda, perché è il nostro termine. Perché siamo diventati borghi improvvisamente? A me gusta cosa che improvvisamente borghi, ma voi zio sbidasa, siamo paesi, un bidda, ma perché? Cioè, è la nostra lingua. La nostra lingua dice bidda, non è mica dispregiativo. Assolutamente. Allora perché dobbiamo cambiare e chiamarlo borgo? Ma non ci entrerà nulla. Vado avanti. Quindi arrivati a Monastir, io mi rendo conto che c'è il 90% dell'autobus che ha bisogno di diuresi e quindi vado dall'autista e gli dico: guardi, deve schiacciare il bottoncino e aprire il gabinetto perché c'è un po' di gente che deve andare in bagno. Mi guarda e mi fa: no. Come no? No. Io, se volete che apra il bagno, mi devo fermare. Ho detto: come? Beh, noi abbiamo pagato 500 euro in più per appunto arrivare puntuali a Bose, chi deve fare la pipì, lei apre, no? No, perché in quest'autobus siete la gran parte uomini, adesso io devo fare le curve e poi devo pulire io, quindi non vi apro. Ci fermiamo e lui dice: allora, era molto scocciato l'autista perché sapeva che saremmo arrivati tardi a Bose, fa: allora possono andare in bagno soltanto gli ammalati. Fregati. Quindi non da Caprabruso, finalmente risaliamo in macchina. A fianco a me c'era il signor Piccoletto. Il signor Piccoletto è un trapiantato di cui non sappiamo l'età. Probabilmente l'ha trapiantato un faraone, perché tu vai a farti un po' di ricovero a Abruzzo e c'era signor Piccoletto. Signor Piccoletto è sempre ricoverato, mi scrivo. E il signor Piccoletto, tra le varie cose che un trapiantato rischia, prendendo tutti i farmaci antirigetto, ti aprono porte, puoi avere dei tumori, e lui poverino ha avuto un brutto tumore, gli hanno asportato anche la lingua, quindi non parla molto bene, ed era seduto a fianco alla porta che c'è, avete presente la porta, il gabinetto, anche voi fate pipì, e quindi lo sapete, e poverino, lui era seduto lì vicino, quindi l'autobus riparte e corriamo verso Bosa. Tipo, fammi pensare, Sardara. A Sardara, improvvisamente sull'autobus si sente, ma siamo in diretta? Sì. Chi ve l'avete permesso? Adesso studi. No, sto scherzando. Arrivati a dove eravamo? A Sardara. A un certo punto si sente così. Oh, e c'era un trapiantato di Lecce a fianco a me che hanno detto: belli questi vostri canti tradizionali sardi. Ma quali canti tradizionali sardi? Mi giro meschino.
Piccoletto, che aveva uno di quei mocassini che vi vendono ancora negli anni 70, qui il mercato c'era il mercoledì, era sabato, negli anni 70 non lo sai, quindi forse era il mercoledì. Vi ricordate quel mocassino quadrato marron da cartoni? Il povero signor Piccoletto si è seduto, gli hanno chiuso la porta con la scarpa. Lui meschino, perché dovete sapere che noi trapiantati quando siamo in rianimazione ci levano la sedazione e il nostro dogma, anzi direi che oramai è uno stigma, è quello dell'infermiere che tu inizi a sentire tutti i dolori di tutto quello che hai, non ti lamentare, non ti lamentare. Quindi Piccoletto, che aveva in mente il non ti lamentare, meschino, non si è lamentato sino a Sardara, ma Sardara non ci dava fatta brusa e ha iniziato a lagnarsi perché aveva il piede arretrato in ciò che gli rimaneva della scarpa, quindi si ferma, apre la portiera, vediamo sulla 131 questo mocassino che se ne va, Pino Argiolas recupera il mocassino, lo porta in trionfo all'interno dell'autobus, applauso, ripartiamo. A che ora arriviamo a Bosa? all'1, dovevamo essere lì alle 11. E voi conoscete Bosa, è un luogo di villeggiatura, quando ci siamo andati noi a settembre e non c'era ancora il Covid, c'erano tanti inglesi, tanti tedeschi, che erano tutti seduti nei ristorantini fighetti che c'eravano, e arriviamo noi. C'è gente che non viene più in Sardegna, perché come vi ho spiegato, e chi aveva la flebo, e chi aveva il catettere. E il catettere c'ha la sacchetta, quindi arriviamo noi, quelli, la coppia, cenando, colpi di busta, di catettere, brutti sardi, girano col catettere, la gente non ci va più, arriviamo finalmente lungo la scalinata e lì è proprio la tragedia, perché non ce la facciamo a fare questi scalini. E quando finalmente arriviamo, distrutti, io mi siedo in una pietra, il presidente prende il microfono, perché ha sempre il microfono, con la cassa wifi, gli ho detto: Pino, gestisci tutto con privacy, c'è altra gente, ci sono altri turisti, mi raccomando, noi abbiamo l'ingresso riservato, però tu non fare casino come il tuo solito. Lui apre il microfono e fa: allora, tutti quelli con l'epatite a destra, quelli con l'epatite C entrano per primi. E tu vedevi i turisti che si levavano, minchia brutta l'epatite C. E tu: Pino, cosa stai facendo? E in quel momento mi siedo con Grazia, mia moglie, c'erano 2 turiste tedesche e mi ha detto: ma come mai voi così tutti sudati? E gli altri ragazzi stabili, lui gli hanno deciso al riposo, non gliel'ho neanche tradotto perché hanno capito, abbiamo visto lo scalone, ha detto: e perché siete venuti a piedi? È l'unica strada. Dice: no, guarda, si può arrivare in macchina da lì. E in quel momento, ve lo giuro, entra l'autobus dell'associazione ASMED del povero Pino Cano, che è morto poche settimane fa, una grandissima persona, che ci prendono ancora per il culo perché loro sono arrivati in autobus e noi invece siamo arrivati completamente sudati. A voi la linea. Grazie Francesco. Comunque, lo trovate noioso? Lo trovate noioso? Ok, quindi puoi andare in via Sereno da solo. Che ore sono? Che ore sono? Sono le 21:07. Abbiamo 5 minuti. Sì. Qualche domanda? Non ce n'è. No, di solito non è fanno, quindi non sfidarli. Qualche domanda? Non c'è. Qualche domanda? Non c'è. Mia moglie mi vuole chiedere qualcosa? Lo porti tu l'umido stasera? O lo devo portare io anche oggi? Ah, oggi non abbiamo umido? Questo mi dovevi dire? Fammi l'ultima domanda. No. Allora, siccome stiamo ridendo... non farmi piangere, continuiamo a ridere. Guarda, c'è il direttore artistico che mi sta controllando da lontano. Cosa c'è, Giuseppe? Da vicino. Vuoi dire questa mascherina? Non ti avevo riconosciuto, lo sai? Mi ha riconosciuto anche Bettino Andrade, mi ha detto: più di costo anche per la mascherina. Chissà perché. Qual è l'ultima domanda? L'hai chiesta tu, eh? Deve far ridere. No, se fa ridere allora non te la faccio. Vediamo, decido di rispondere o meno. No, guarda, ti faccio una domanda che invece no. Come aiuta la scrittura invece ad affrontare tutto questo? Come ti aiuta? No, Non ti aiuta, basta, finito. no, è una cosa così. Allora, se la scrittura fosse arrivata dopo, come necessità di tutto questo cammino, ti direi la scrittura mi ha salvato. Però invece va detto che siccome
appunto la scrittura è un percorso che parte probabilmente sin dall'infanzia, perché sono nato in una famiglia di grandi lettori, e quando si nasce in una famiglia di lettori e quando hai a disposizione i libri, ti appassioni alle storie. Allora, siccome io, a differenza di Stefano, non sapevo suonare, ma avrei tanto voluto, ho provato col basso, una sega totale, un cane del basso, cioè, eppure in quei tempi potevamo permetterci di mettere lo scotch per un po' alla Sid Vicious, per ricordarci le note, ma anche con lo scotch nelle note non era il mio strumento. Quindi, non potendo esprimermi con la musica, mi sarebbe piaciuto non tanto ma tantissimo, e avendo però fatto tanta attività radiofonica e quindi poi come appunto poi anche come DJ, ma non DJ di reggaeton, sia ben chiaro, che è una musica brutta. Il reggaeton è brutto, è una musica, lo voglio dire a tutti, è brutto, perché quando c'è stato il lockdown e se la gente si è messa a suonare fuori dai balconi, hanno dato il divieto anche, ok, tutto, ma non il reggaeton, perché già stiamo in merda, ci manca soltanto il reggaeton. E siamo un popolo strano noi italiani, siamo un popolo stranissimo, perché in 48 ore che eravamo chiusi a casa stavamo già spadellando pizze, cantando, a 48 ore! Sarà un cammino lunghissimo, noi eravamo già lì a prenderla così, forse andava anche bene. Allora, a me piace raccontare le storie, perché i miei nonni mi raccontavano le storie, perché mio papà mi raccontava le storie, i miei zii mi raccontavano le storie, allora a me piaceva raccontare le storie. Le raccontavo per radio, le ho iniziate a raccontare all'Unione Sarda e ho iniziato a raccontarle nel 1998. Grazie. Nel 1998 ho iniziato ufficialmente con Alberto Castelvecchi a pubblicare i miei primi libri, e oggi da diversi anni a diventare un autore Einaudi. Senza la scrittura non ci sarebbe nessuna mia forma di soddisfazione. Il momento più bello non è quando esce il libro, il momento più bello è questo, quando incontri i lettori, quando loro vengono a farsi autografare il libro e tu, nonostante li conosca perfettamente, non ti ricordi come si chiamano e fai figure di merda eclatanti. Da qua puoi dire fileghisesi e ti sa. Fileghisesi e mi sa. No, qui avete le mascherine, mi posso far ricordare perfettamente, perché io so chi è la persona che ho di fronte, ma l'emozione di quella firma mi fa resettare assolutamente il nome. E il momento più bello è quando scrivi, quando crei quei mondi, sei tu, i tuoi personaggi, il tuo libro. Va detto che il prossimo romanzo non è autobiografico, però racconta una serie di storie che in famiglia io ho sempre tanto ascoltato. Abbiamo finito? Sì, grazie mille. Tempo scaduto? Cosa dice la protezione civile? A Chiabao? Oh. Sei d'accordo sul fatto che la parola Borghi... Maria, tu che sei un uomo saggio, cosa ne pensi? Che cosa? Che improvvisamente si usa la parola borgo al posto di paese, al posto di... No, io sono un uomo di paese, tanto che vivo nel comune più piccolo della Sardegna, Paradili. Attaccati il microfono. Se no, mi stanno boicottando, devono essere i juventini. Bisogna proprio ascoltarlo. Sì, e quindi insomma... penso che il tema paese, che poi il tema paese per questo festival è davvero il trionfo del tema del paese, perché noi facciamo un festival in cui vengono tantissimi salamannesi, ma gli stessi relatori che dialogano con gli autori sono, tranne qualche eccezione rappresentata da me o da persone che comunque hanno a che fare con Serramanna, sono tutte di Serramanna, e questo è un festival in cui trionfa davvero il paese, ma e soprattutto sono delle persone attente, che sono state attente quando ho detto che Stefano Giacone faceva parte dei China e dei Franti. C'era qualcuno che invece col telefonino si è distratto, ma non io. Ma adesso, a parte gli scherzi, ancora più che ad altri ha fatto molto piacere che abbia parlato di Stefano Giacone, perché l'abbiamo voluto qui con forza, e fa piacere che una persona che già in Sardegna 3 anni possa avere l'opportunità di far vedere la sua arte. Perché vivi in Sardegna? Sì, già da 3 anni. E dove vivi? Cagliari e adesso a Villaverde. Tra un po' un paesino, ho vissuto un bellissimo paese, si chiama Tadazuni. Bello Tadazuni, ecco.
col museo tra l'altro Però io di fronte al lago. Scusa, voglio parlare di te adesso. ma ne possiamo parlare assieme. No, però io voglio invece innanzitutto già da stamattina qui a Serramanne lo voglio salutare con un applauso, Beppino Englaro, che domani alle 17:30 devo anche annunciare, perché vedo Alessio là in fondo, anche quest'anno come ogni festival c'è l'effetto Onnis. Sai qual è l'effetto Onnis, Francesca Batte? È tipo l'effetto Abruzzo? No, quasi effetto Fantozzi, è anche un po' Abruzzo, nel senso che è la terza edizione del festival e quando andiamo in casa Onnis Pacini, che è una bellissima casa qua, piove. E quindi e domani ci sarebbero temporali e quindi faremo la nostra data domani, già avviso adesso, la faremo all'ex MA, alla sala Vico Mossa. Tenteremo di fare 2 sale con video, una con il video e l'altra con i gazebi per poter stare tutti. Ci dispiace, ma ci sarà quell'intervento e subito dopo l'intervento di Beppino Englaro, che è coordinato da Luana Tocco, sarebbe dovuto essere Pietro Bartolo. Pietro Bartolo ha rilasciato alla dottoressa professoressa Federica Sorgia un'intervista proprio questo pomeriggio e commenterà che verrà commentata da Federica e dal professor Francesco Bacchis, noto trombettiere o cosa si dice? Trombettiere. Trombettista. Trombettiere. Perché ne stai per dire una? No, era un parlaberiturgo questo. Che si è sempre occupato da antropologo di problematiche inerenti all'emigrazione e commenteranno assieme appunto questa intervista. Con chi suona Francesco Bacchis? Quanti sono? No, con chi suona? Con chi suonava? Perché hanno mollato il gruppo. Non tu uscire. No, non mi viene. Il Ratapignata. Sì. Hanno fatto anche una canzone su Gramsci. Va benissimo. Vi ringrazio davvero per l'attenzione per oggi, ma non è finito qui. Chiamo quindi l'assessore Guido Carcangiu, che ha alcune cose da dirci. Grazie ancora, grazie dell'attenzione. Ringrazio il direttore artistico maestro Manias. Siamo in chiusura, quindi procediamo con la distribuzione di ricordini e premi. La prima persona a cui vorrei dare un piccolo riconoscimento, un ricordo di questa serata questo ricordino è dovuto al fatto che Strangius si basa in gran parte anche sulla disponibilità, sull'ospitalità, sul cuore, diciamo, delle persone che mettono a disposizione la loro casa per le nostre attività. Quest'anno purtroppo non abbiamo potuto svolgere alcun convegno all'interno delle case campidanesi per problematiche legate alla pandemia in corso. Abbiamo però svolto alcune attività come le mostre. Oggi la nostra mostra era ospitata nella bellissima casa Avis, quindi io chiamerei, sei così cortese di raggiungerci, la signora Paola. Prego signora, un applauso. Per ringraziarla le facciamo un piccolo presente, glielo consegnerà il nostro piccolo Pietro, giovane Pietro, non piccolo. Vai Pietro, vieni. Grazie mille Paola, alla prossima. Vi ringrazio, sono veramente contenta di aver condiviso con voi ed aver ospitato a casa mia
e in uno spazio a me tanto caro, questo è la mostra di un illustre concittadino, quindi sono veramente onorata. Grazie a voi. Grazie. Procediamo con la distribuzione di ulteriori ricordini alla nostra bravissima coordinatrice, al nostro ospite Francesco Abate. Arrivino le giovani Emma ed Anna. Grazie. Adesso passiamo al momento clou della serata, cioè la consegna del premio letterario Franco Puzzolu, testimone dell'identità sarda. Consegna il premio la figlia di Franco, Marina. Lo facciamo vedere? Sì. Allora, ci mettiamo in due. Ecco qua. Ci penso io. Grazie. Grazie. Procedo con la lettura delle motivazioni. Il premio Franco Puzzolu viene consegnato a Francesco Abate per essere riuscito a raccontare in tutta la sua produzione letteraria la malattia con umorismo e allo stesso tempo attenzione alle problematiche sociali che questo pone. Rappresenta al meglio il tema della cura come tua, nostra, vostra protezione, in cui la testimonianza della malattia diventa spunto per riflettere sulla impellenza dell'attualità. Adesso passo la parola a Marina Puzzolu che ci racconterà un po' la sua opera. Prego Marina. Grazie. Nel frattempo consegno anche la relazione tecnica al professor Abate. Non sono brava naturalmente quanto Non sono neanche infermiere, dammi del tu, magari professore. Sono un po' veraccio. Poi devi sapere che c'è un po' tutta una generazione di ex pischelli dell'Unione Sarda sono cresciuti nel mito di tuo papà. Sì, certo, lo so. E quindi mi vuoi chiamare professore? No, in effetti non ci stava granché bene, No, però è comunque giusto, ritengo che sia... Maestra Muru. Scusami, prego. Di niente, ti dicevo quindi a questo punto che ti consegno la relazione tecnica. Io non sono brava nella scrittura, abbi pazienza, ho cercato di riassumere al meglio il concetto del lavoro che con onore che ti consegno. L'albero della vita, il suo titolo. Questo albero che è rappresentato da un uomo visto centralmente come è rappresentato nel dipinto, che rappresenta realmente l'albero della vita, è il donatore, perché donare significa regalare, regalare però con nessun interesse dietro, sotto, è una cosa spontanea che quindi regala la vita altrui e da un'unica persona possono vivere tante altre. Quindi è come la vita stessa, il circolo della vita attraverso il seme che noi piantiamo per terra, questo seme germoglia e diventa un albero a sua volta, sempre, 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 sempre. E quindi attraverso esso possono vivere tanti altri. Certo, le mani cancarate. No, è un applauso che vale per lei e per quello che ha rappresentato Franco Puzzolu per la Sardegna. Ti devo dire una cosa, posso dire una piccola cosa, che è questa. Tu devi sapere che il mio rapporto con Franco è un rapporto che nasce da quando ero decisamente un ragazzino, perché Franco, per noi ragazzini che leggevamo l'Unione Sarda, a un certo punto, in un'estate degli anni 70, iniziò a disegnare nell'Unione una specie di tutorial di come noi potevamo imparare a disegnare. Lo faceva ci vedeva come si disegnava la pecora, come si disegnava il pastore. E io mi mettevo i pomeriggi a Villa Simesso sul tavolo, l'Unione. Secondo te ci riuscivo?
E io questo non lo so, dicelo tu. No, non ci riuscivo. E io quando finalmente conobbi Franco ho detto: Franco, manco il disegnatore sa fare, non so suonare, non so disegnare, qualcosa prima non riuscì, qualcosa riuscirò A a ognuno fare. la propria arte. E l'arte di Franco era altissima, grandissima. A volte si dice di ognuno di noi: sei utile ma non indispensabile, sei utile ma non unico. Invece Franco era un unico. Sì, è vero, concordo, grazie. Sì, glielo diamo naturalmente. Io ho 2 ernie. Quanto te pesa? No, è leggero. dai. Possiamo Grazie. fare così. Ma sì, Non è pesante? È solo quello grande. ma ho la macchina grande. Guida mia moglie. Però abbiamo una bella parete. Abbiamo una bella parete. Grazie. Assessore Tavares, vediamo. La seconda serata di Strangios si chiude qua. A domani. Grazie a tutti. Mentre tutto il mondo si commenta da solo.